Thomas, sembra particolarmente turbato da qualcosa. Da cosa, puoi dirmelo? Ho fatto sogni che non sono solo sogni. Sono pazzo. Non usiamo quella parola qui. Ciao. Ci conosciamo? No. E' ora di volare. Se vuoi la verità, Neo, dovrai seguirmi. L'unica cosa che conta per te è ancora qui. E' per questo che ancora combatti. E non ti arrenderai mai. Tu non mi conosci. No? No! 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 Dopo tanti anni, tornare dove tutto è iniziato. Tornare in Matrix. Tornare in Matrix.